Le previsioni meteo in Sicilia per domenica 24 novembre di Globus Television. Domenica, regime di alta pressione sulla regione. Giornata con generali condizioni di bel tempo, il cielo prevalentemente sereno e limpido su tutto la Sicilia. Temperature massime in aumento e fino a 18 gradi, valori notturni in diminuzione. 20 da sud. Grazie per la visione!